Con parole quasi profetiche, Massimo Marendon, presidente dell'Associazione Amici degli Animali, aveva già annunciato ai microfoni di Ravenna Guai TV nella giornata di venerdì 3 agosto l'eventuale rischio di sviluppo di colonie batteriche sfavorevoli per gli anatidi presenti a Valle Mandriole in una stagione segnata da elevate temperature e dalla siccità. Adesso speriamo che non si debba ripetere, come devo dire, a causa delle alte temperature e a causa della siccità, non si debbano ripetere episodi di questo genere. Speriamo che gli enti che sono deputati, perché lì sostanzialmente poi è un problema idrico, c'è da risolvere, l'acqua non è più pubblica, l'acqua è privata e quindi ha un costo, la bolletta, secondo me quando sarà definito, non è solo un problema idraulico, è un problema di chi si accolga l'onere di pagare l'acqua che viene immessa e anche i contributi per lo scarico dell'acqua della Valla della Canna. Quindi a quel punto lì, quando si sarà fatta chiarezza a chi deve fare cosa, probabilmente questi episodi drammatici non si dovrebbero più ripetere. A distanza di pochi giorni dall'intervista con Marendon, precisamente martedì 17 agosto, dopo le ore 8 del mattino, il dirigente del servizio a tutel'ambiente, territorio del comune di Ravenna e il direttore del parco del Delta del Po, assieme al personale della sezione zone naturali della polizia locale e ad alcuni volontari, si sono immediatamente recati alla torretta di avvistamento posta nell'angolo sud-est di Valle Mandrioli per verificare la situazione e concordare gli interventi emergenziali necessari, a seguito delle osservazioni di alcuni anati di morti o in difficoltà non lontani dalla torretta di avvistamento. L'associazione, che vede presidente Massimo Marendon, è stata coinvolta dal comune di Ravenna nelle operazioni riguardanti i capi di volatidi soltanto nel tardo pomeriggio di martedì 17 agosto. L'intervento di Amici degli Animali ha comunque portato al salvataggio di una quarantina di anati di ora al centro recupero animali selvatici di Ravenna.